nooo eh ho facci stoppare volete il cazzo dell'ex bufro ex borelli ex Gianni Ribera ed ora quella merda di Pisapia nooo volete il cazzo di Andreone nooo Andreone oee Andreone oee Andreone volete il cazzo di Sonny Brasileiro nooo non siamo più ed è vinto di più no a satanello no a Sonny Brasileiro volete il cazzo di Salvuccio? Nooo volete il cazzo dell'alieno? Nooo volete il cazzo del Nulo? Nooo volete il cazzo di Odio all'estate? Nooo volete il cazzo di Sichi? Nooo volete il cazzo di Cinese? Nooo volete il cazzo dell'ex Comasina ed ora schiaccianoci nociarino? Nooo volete il cazzo dell'ex Berazio ex Mastrozza ex Brigiano ed ora il marecciallo scelto Schettino? Nooo eh ah Nelle est cazzo dell'ex Maskerano ex Demi ex Futino ex Imbiodelfino ed ora Canto Now E a cazzo da E a cazzo da E a cazzo da Volete il cazzo di Villasmoa No Volete il cazzo di Bahia No Volete il cazzo del faraolo ai tuoi No Volete il cazzo di Palotelli No Valciano, Valciano Vaffanculo Se torneremo in là E a cazzo si farà Passando a Bolzarino Ti brucieremo Tutta la città E a cazzo Quanto è il cazzo Di salotto del faraolo No Oh Oh Dopo 23 anni di curva Due molti Una fila Le partite col tram In Bializzara E la rubena sotto il ponte La Ghisolfa Non ho ancora capito Insieme a un ricchione Che arrivano adesso A che cazzo volete? No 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 Grande contraickets Vieni a vedere! Grande il faraone! Ti vogliamo così! Ti vogliamo così! Era il thruster! Vai Mulo, è tu! Vai Mulo! Si è fermato! Guarda i coricchioli che stanno arrivando adesso! Si è fermato! Vai Mulo! Voglio sentire che c'era al palco una pizza l'altra sera! E' l'altra sera! E' l'altra sera! Tornando a casa! Tornando a casa! Ho visto tanta gente! Ho visto tanta gente! Con mille lire in mano! Con mille lire in mano! Che faceva la fila! Sotto casa mia! Sotto casa mia! E mi è venuto un dubbio! Un dubbio atroce! E vuoi vedere che? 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 un uomo e ho visto un uomo vestito da donna che mi salutava e mi è venuto un dubbio un dubbio atroce e vuoi vedere che e vuoi vedere che e vuoi vedere che che ciò fa paculatore ciò fa paculatore e questo significa che non lo ha visto mai tu deve aver la voglia che ha tra lui eh oh, magico faraone eh oh, porto ci troverà zanni, fordolino ti vogliamo così ti vogliamo così vado a prendere la mano ghiagia pest больш wars anche all'obietaglione il suo nome faraone il è il capo degli Ultra la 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 l'applauso Grazie.